Allora, sei pronta perché questa parte qua, guarda, dobbiamo farla in maniera tale che sennò si sentono i tumori da sotto, hai capito? Ok. Allora provo a rifare un attimo questa qua, dai. Che gioia che siete voi, che mi prendete per mano e mi portate l'uomo? Mi è venuta da ridere, scusa. Ma sei scemo vero, sei scemo apposta. E' ora il cane! E' ora il cane! E' ora il cane sotto! E' ora il cane! Che sta qua! Su, su, al lavoro, al lavoro, vai, ripeti. Cazzo di raggio! Non mi fai concentrare, mi ha fatto concentrare! E' concentrati! Che la teta è una fungherata, te, l'amore infinito e tutto quello. Vai. Che gioia che siete voi, che mi prendete per mano e mi portatevi a fare un'altra parte e mi portate lontano con la fantasia. C'è la virgola! Non vedi qua! Non è una virgola! Hai messo tu il tuo scippo e il cangolo? Si, la c'è messo! Ma già faccio! Ma non devi mettere lo scippo! Io poi mi porto! Non fissare meglio fronte, Diego! Eh si, abbiamo fatto Cosimo Alberti che mangi il primo! Cosimo Alberti è unico! Inevitabile! Vado! Stai zitto! Eh! Che gioia che siete voi, che mi prendete per mano e mi portate lontano con la fantasia! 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 Bucundi! Signora, si padrone! Si padrone, vieni dal Bucundi! Vai ah! Che gioia che siete voi, che mi prendete per mano! Ma non c'è sto spinotto! Ma c'è! Ma tu ti... Ma te dà l'accino, vuoi mettere lo spinotto! Eh vai ah! Non mi stai esaurendo! Ah! Vai! Aspetta! Metti gli occhiali! No ci vedi, non ti preoccupare! Sei sicuro? Sì! Ah! Vai ah! Siamo quasi arrivati! Sediamo sedia! Sedia! Che gioia che siete voi! Che mi prendete per? Sì! E' tutta seria! Ti vi ha cavato il bocchio delle tue come la gara! Hai capito? No ma sei violente! Eh! Su! E' un giusto che me lecca sotto! Pegli! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Lecca sotto! Pegli! Che bella pelle mia! Dammi un bacio! Dammi un bacio! Dammi un bacio! Pa bravo! Pegli ah! e l'alleccare sotto e l'alleccare le mani vieni qua su, su, su vai, vai aspetta, mentre tu non spariamo un botto l'amore infinito esatta sta venendo bene che gioia, chi siete voi? no, ma è quest'altro ligo qua ma se non ti fanno chi è il primo ancora non l'hai fatto che gioia, chi siete voi? che mi prendete per mano e mi portate lontano con la fantasia la mia passione si fonde con la vostra in un gorriglio di farosi tu che gioia, chi siete voi? che mi prendete per mano? mi portate lontano un altro gioco basta Diego, ma che amicizia me ne va, basta lei verso il cappello ah uffa diam no, no, così, così ma ti la vuol dire travesse e dai, smettila basta, me ne va basta ma insomma qua non si possono fare le cose serie che tu subito fai vedere dove vai?